Anche veste per poter partecipare alla festa delle nozze che si avvia. Maranatha, Maranatha, alleluia. Maranatha, alleluia. Maranatha, alleluia. Gesù viene, belle forse si sarà. Sei tu pronto, vigilante, presto verrà Gesù. Nella lampada dell'olio per accoglierlo qua giù. Sei sicuro che lo sposo ti farà con lui entrare nella sala delle nostre festeggiare. Maranatha, Maranatha, alleluia, alleluia. Maranatha, alleluia. Maranatha, alleluia. Gesù viene, belle nozze si farà. Qui nel mondo tenebroso la speranza che si ha è che uno di quelli Gesù nel nuvola si andrà. Noi la tomba di sentiamo e abbiamo gran gioia. Poiché lo sposo si vede nostro. Maranatha, Maranatha, alleluia, alleluia. Maranatha, alleluia. Maranatha, alleluia. Gesù viene, belle nozze si farà. Finché venga questo giorno tu lavori per Signore. Hai parlato del suo amore, questo mondo in dolore. Tutti debbono sapere che Gesù ritornerà e la festa presto si comincerà. Oh, Maranatha, Maranatha, alleluia, Maranatha, alleluia, Maranatha, alleluia. Gesù viene, belle nozze si farà. Amen. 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 Maintenant, nous allons prier. Ora pregheremo. Nous allons demander au frère Guillaume de remettre notre présence ici dans la main du Seigneur. Chiediamo al fratello Guillaume di rimettere la nostra presenza qui al Signore. Notre divin roi, Nostro divino Re, notre créateur, creatore nostro, notre Dieu présent. Dio nostro presente. Nous sommes heureux, Seigneur, Noi siamo Amen. felici, Signore, parce que nous te faisons sortir de l'histoire. perché ti facciamo uscire dalla storia. C'est la grâce que tu nous accordes. È la grazia che ci hai concesso. Comme il est écrit que là où deux personnes sont assemblées à ton nom, tu es là. Siccome sta scritto che là dove 2 o 3 persone sono radunate a tuo nome, tu ci sei, Nous te respectons. noi ti rispettiamo. Nous voulons te louer. Noi vogliamo lodarti, Nous voulons t'exalter. noi vogliamo esaltarti. Pourquoi?
Perché? Parce qu'il y a les âmes qui ont accepté ton grand nom. Perché ci sono delle anime che hanno accettato il tuo grande nome. La joie que nous ressentons, La Seigneur, gioia che risentiamo, nous croyons Signore, que dans le ciel, crediamo che nei cieli les anges sont aussi en train. Amen. gli angeli stanno anche loro lodando. Nous joignons nos voix aux anges Noi giungiamo le nostre voci et agli nous angeli exaltons l'Éternel e noi esaltiamo l'Eterno. pour une seule âme qui s'adonne à toi. Per una sola anima che si dà a te, Et ils sont plus de deux. sono più di due. Et alors qu'une âme vaut 10 000 mondes. Amen. Allora che un'anima vale 10.000 mondi, Nous te supplions, noi Papa. ti preghiamo, Padre. Notre adoration actuelle, La nostra adorazione attuale, nous voulons te louer. vogliamo lodarti, Nous voulons t'élever vogliamo innalzarti dans l'esprit et dans la vérité. nello spirito e nella verità. Nous ne voulons pas seulement la vérité. Noi non vogliamo soltanto la Nous ne verità. voulons pas seulement dans la joie. Noi non vogliamo soltanto nella gioia, Nous voulons la vérité et l'esprit. noi vogliamo Amen. la verità e lo Nous spirito. voulons les deux, Noi Seigneur, vogliamo i tutti e afin que due, notre adoration puisse monter à l'autel. affinché la nostra adorazione possa salire Nous all'altare. te prions, Noi oh ti Papa. preghiamo, oh Comme la Padre, Bible le dit come lo que dice la Bibbia, la prière des saints la preghiera dei monte santi vers toi comme un parfum de sale grâce. verso Amen. te come un profumo. Accorde-nous cette faveur Concedici afin questo que nous favore puissions te prier, affinché noi possiamo que nous pregarti, puissions danser, che que possiamo nous ballare, puissions être dans la joie, che possiamo essere que nous nella puissions gioia, être dans oh Seigneur, dans la stimulation, che possiamo essere nella gioia, que tout cela soit dans la sincérité. che tutto ciò sia nella Bénis le sincerità. service. Benedici questo Du servizio début jusqu'à la fin, dall'inizio fino alla nous fine. voulons voir Dieu en scène. Noi vogliamo vedere Dio in cena. Prions au nom de Noi Jésus-Christ. ti preghiamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. Vous le savez tous, Come lo sapete nous tutti, sommes là pour un but. noi siamo qui per uno scopo. Et ce but, c'est que 2 âmes ou 3 âmes Questo scopo è che 2 o 3 anime ont accepté le Seigneur Jésus. hanno accettato il Signore Gesù Et Cristo. aujourd'hui, nous sommes là Ed oggi siamo qui pour accomplir per ce adempiere qui est écrit dans les actes des ciò apôtres. che sta scritto negli Atti degli Apostoli. Alléluia. Amen. C'est un jour È un giorno particulier. particolare. Nous voyons déjà les anges dans les cieux Noi vediamo già gli angeli nei qui se cieli réjouissent che si allegrano parce qu'une âme se donne à Dieu. quando un'anima si abbandona a Dio. Amen. Amen. Donc sans tarder, Quindi senza nous allons tardare lire un passage leggiamo un passo dans les Écritures. nelle scritture. 1 Pierre 3, 1 Pietro 3 verset 21. al versetto 21. 1 Pierre 3, 1 Pietro 3 verset 21. Versetto 21. 1 Pietro 3 al versetto 21. Pierre 3, verset 21. 1 Pietro 3 versetto 21. Là, l'homme de Dieu dit, Là, cette eau était une figure de baptême qui n'est pas la purification des souillures du corps, mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu et qui maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection de Jésus-Christ. Amen. la quale è figura del battesimo, non la rimozione della sporcizia della carne, ma la richiesta di buona coscienza presso Dio, che ora salva anche noi mediante la resurrezione di Gesù Cristo. Alléluia. Amen. Que le Seigneur ajoute sa riche bénédiction à la lecture de sa Che parole. il Signore aggiunga la sua ricca benedizione alla lettura della sua Nous parola. comprenons que Jésus disait à ses disciples, Noi capiamo che Gesù diceva ai suoi discepoli dans Matthieu 28, verset 19, in Matteo 28 al versetto 19: allez et faites de toutes les nations mes disciples, andate a fare di tutte le nazioni i miei les discepoli, baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Santo Spirito. Alléluia. Amen. C'était la commission que Dieu a donnée à ses disciples. Questa era la raccomandazione che Dio aveva dato ai suoi discepoli. Nous avions vu que les disciples, E abbiamo visto che i discepoli, après avoir écouté cette parole, dopo aver ascoltato questa parola, Dieu leur a dit, Dio gli ha detto: attendez-moi à la chambre haute aspettatemi nell'alto solaio. lorsque le consolateur serait là. Quando il Consolatore giungerà, Le Saint-Esprit, lo Santo il Spirito vous conduira dans toute la vi vérité. condurrà Amen. in tutta la Nous verità. avons vu que les disciples sont montés dans la chambre haute à Abbiamo Jérusalem. visto che
i discepoli sono saliti nell'alto solaio a Et ils Gerusalemme sont restés là. e ci sono rimasti 10 jours après, 10 giorni dopo. la promesse de Dieu, La promessa di Dio, qui n'est autre que l'envoi du che Saint-Esprit, non è altro che le Saint-Esprit lo Santo Spirito, a eu effet. ha avuto Et effetto. lorsque le Saint-Esprit est descendu, Quando lo Santo Spirito è sceso, apôtre Pierre l'Apostolo a Pietro pris la parole ha preso la sous parola l'inspiration. sotto Et ispirazione ce jour, il a révélé e questo giorno ha rivelato le nom dans lequel il nome nel quale nous puissions être baptisés. possiamo essere battezzati. Amen. Amen. Alors quand nous prenons d'abord acte 2, Allora quando prendiamo prima Atti 2 verset 36, al versetto 36, acte 2, Atti 2, suivez bien, seguite bene, acte 2, 36. Atti 2 al versetto 36. D'ailleurs, Jésus disait dans les évangiles, Gesù diceva nei Vangeli, tout pouvoir m'a été donné ogni potere mi è stato dato dans le ciel nei comme sur la cieli terre. come sulla terra. Et ici, Pierre dit, E qua Pietro dice, dans acte 2, 36, negli Atti 2 al versetto 36, que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ Jésus que vous avez crucifié. Atti 2, 38. 36. Ah, 36. Sappia dunque che con certezza tutta la casa di Israele che quel Gesù che voi avete crocifisso, Dio lo ha fatto Signore e Cristo. Amen. Amen. Que toute la maison d'Israël Che tutta la casa di Israele sache avec certitude sappia con certezza que Dieu a fait de ce Jésus che Dio ha fatto di quel Gesù le Seigneur et Christ. il Amen. Signore e Cristo. Alors quand nous sommes arrivés dans le verset 38, Allora quando siamo arrivati nel versetto 38, Pierre disait, Pietro diceva, répentez-vous pentitevi et que chacun de vous soit baptisé dans le nom du Seigneur e Jésus-Christ. che ognuno di voi sia battezzato nel nome del Signore Gesù Cristo. Et dans ce nom, E in quel nome vous aurez la rémission de péchés avrete il perdono dei peccati et le don du Saint-Esprit. e il dono dello Santo Spirito. Donc nous comprenons que le nom qui puisse pardonner le péché, Quindi noi capiamo che il nome che possa perdonare il peccato c'est le nom du Seigneur è il Jésus-Christ. nome Amen. del Signore Gesù Cristo. Alors nous comprenons également, Allora capiamo ugualmente dans Matthieu 28, in Matteo 28 Jésus a parlé Gesù ha en parlato disant, allez faire de toutes les nations mes disciples, dicendo andate a fare di ogni nazione i miei discepoli, les baptisant dans le nom battezzandoli nel nome du Père, del Padre, du Fils del et Figlio du e Saint-Esprit. dello Santo Il Spirito. n'a pas dit dans les noms, Non ha detto nei nomi, comme s'il s'agit de 3 personnes, come se si agiva di 3 mais il a persone, dit dans le nom, ma ha detto nel nome, en citant les 3 fonctions de cette même personne. dando le 3 funzioni della stessa persona. Est-ce que vous comprenez le mystère? Amen. E il Il mistero dit dans le nom ha detto nel nome de la même personne della stessa qui persona exerçait ces 3 fonctions. che esercitava queste 3 funzioni. Le Père, Il Padre, le Fils, il Figlio, le Saint-Esprit. lo Santo Spirito. Alors ce nom Allora questo nome du Père, del Padre, du Fils del et Figlio du e Saint-Esprit, dello Santo Spirito c'est le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. del Signor Gesù Cristo. Parce que la Bible dit, Poiché la Bibbia le dice Seigneur, il Signore c'est le Dieu. è Dio, Alléluia. Amen. Le Fils, il Figlio c'est Jésus. è Gesù Et Christ, e Cristo c'est le è Saint-Esprit. lo Santo Donc Spirito. c'est cet unique nom Quindi è questo unico qui puisse nome donner le pardon du che péché. può dare il perdono del E il peccato dono del Saint-Esprit. e il dono del Santo Alors quelqu'un Spirito. peut dire, est-ce vrai ce que dit l'Écriture? Allora uno può dire, è vero ciò che dice la scrittura? Alors prenons 1 Timothée, Allora prendiamo un Timoteo chapitre 3, al capitolo 3, verset 16. al versetto 16. 1 Timothée, Un Timoteo, chapitre 3, capitolo 3, verset 16. al versetto 16. Nous voulons comprendre qui est ce Jésus. Noi vogliamo capire chi è questo Gesù. 1 Timothée 3, Un Timoteo 3, verset 16. al versetto 16. La Bible dit, La Bibbia dice, et sans contredit, le mystère de la piété est grand. Dieu a été manifesté en chair, justifié par l'Esprit, vu des anges, prêché aux nations, cru dans le monde et élevé dans la gloire. C'est Dieu. e senza alcun dubbio, grande è il mistero della pietà. Dio è stato manifestato in carne, è stato giustificato nello spirito, è apparso agli angeli,
ed è stato predicato tra i gentili, è stato creduto nel mondo, è stato accolto nella gloria. Amen. Amen. C'était Dieu Era qui Dio s'est fait chair che si è fatto carne et il a vécu au milieu de nous. e ha vissuto in mezzo a noi, Dans un corps in un corpo qu'on appelle Jésus. che viene chiamato Nous puissions Gesù. comprendre que dans l'Ancien Testament, Possiamo capire che nel Vecchio Testamento, dans Ésaïe, nell'Esaia, Ésaïe nous dit, Esaia ci dice, un fils nous est né. un figlio ci è nato Et son nom serait e il suo nome sarà Emmanuel. Emanuele, Ce que signifie Dieu avec nous. ciò che significa Dio Donc con noi. déjà dans l'Ancien Testament, Già nel Vecchio on nous Testamento parle de qui est Jésus. viene parlato di chi è Gesù. Et quand nous retournons encore dans Jean, E quando torniamo ancora in Giovanni, chapitre 1, al capitolo 1, à partir du verset 1, a partire dal versetto 1, la Bible dit, la Bibbia au dice, commencement al principio était la parole. era la parola. La parole La parola était avec Dieu. era con Et Dio cette e parole questa parola était Dieu. era Amen. Dio. Dans le verset 14, E nel versetto on nous dit 14 cette parole est faite chair. dice che questa parola è stata fatta carne. Nous nous laissons parler seulement la parole. Noi lasciamo soltanto parlare Nous la ne raisonnons parola. pas avec la parole. Noi non ragioniamo con la Voilà parola. pourquoi nous comprenons Ecco perché noi que capiamo seul Jésus che solo Gesù peut pardonner le péché. può Amen. perdonare il peccato. Seul Jésus. Solo Gesù Il dit, je suis la porte de la bergerie. dice che io sono la porta dell'ovile Et personne ne peut entrer dans la bergerie sans passer par moi. e nessuno può entrare nell'ovile senza passare per me. Donc nous comprenons aujourd'hui Quindi capiamo oggi que Jésus, c'était Dieu manifesté dans la chair. Amen. che Gesù era Dio manifestato nella carne. Vous êtes d'accord avec moi? Amen. Nous retournons encore dans l'Ancien Testament. Per tornare ancora nel Vecchio Testamento, nessun altro, Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné poiché non c'è sotto il cielo nessun nome che è stato dato par lequel nous puissions être sauvés. tramite il quale possiamo essere salvati. Se non è il nome del Signore Gesù Il est le nom Cristo, qui sauve. è il nome che Il est le salva, nom qui pardonne. è il nome che Et perdona. personne ne peut aller au E ciel nessuno può andare in sans cielo passer par lui. senza passare da lui, Parce qu'il est la porte de la bergerie. perché è la porta dell'ovile. Philippe demandait à Jésus, Filippo chiedeva a Gesù, Seigneur, montre-nous le Père, cela nous suffit. Signore, facci vedere il Padre e ciò che ci basta. Et Jésus a dit, E Gesù ha detto, depuis que je suis avec vous, tu ne m'as pas connu. da quando sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Celui qui m'a vu a vu le Père. colui che mi ha visto il Padre, Parce que le Père est en lui. poiché il Padre è in Et il est me dans le Père. e io sono nel Padre. Comme le Père est en lui, E come il Padre è in il lui, s'est transvasé en nous. si è trasvasato in noi Il nous a donné le salut. e ci ha dato la La salvezza. parole dit, E la parola pour nous les dice, païens, per noi pagani, nous étions privés de la noi gloire. eravamo privi della Et gloria nous marchions tous en ennemis de la croix. e noi camminiamo tutti nemici della Mais il a croce. pris à ce Dieu qui est riche en Ma miséricorde. è piaciuto a questo Dio che è ricco in Et il est misericordia, descendu vers nous. è sceso verso di Et noi il a fait de nous des e cohéritiers, ha fatto di noi dei coerenti, des fils d'adoption. dei figli adottati. Et Paul dit, E Paolo nous ne sommes dice, plus étrangers dans la maison de Dieu. non siamo più stranieri a casa di Mais nous Dio, sommes des concitoyens. noi siamo concittadini, Parce que nous sommes abreuvés par le même esprit. perché siamo nutriti dallo stesso Et nous spirito formons le même corps avec e Jésus-Christ. noi formiamo lo stesso corpo di Gesù Pour Cristo. entrer dans ce corps, Per entrare in quel nous corpo devons passer par la noi justification dobbiamo par l'eau. passare dalla giustificazione delle Avoir acque, la sanctification par le sang de Jésus. poi la santificazione tramite il sangue Et di Gesù recevoir le Saint-Esprit. e ricevere lo Santo Et Spirito. ainsi nous sommes devenus membres de part entière. E così siamo membri a parte intera. Voilà pourquoi la Bible dit de nous. Ecco perché la Bibbia dice di Nous noi, sommes dans ce monde, noi siamo in questo mais nous mondo, ne sommes pas de ce ma monde. non siamo di questo Parce mondo, que notre goût poiché il nostro n'est gusto plus le plaisir de tout ce que nous voyons autour de nous. non è più il piacere di tutto ciò che vediamo intorno a Mais noi, notre goût vient de la parole de Dieu. ma il nostro gusto viene dalla parola di Notre Dio. désir est la parole. Il nostro desiderio è la Nos parola. marches doivent être comme Jésus. Il nostro cammino deve essere come quella di Gesù. Nos pensées doivent être la pensée de I nostri Dieu. pensieri devono essere i pensieri di Dio. Nos actions doivent être en harmonie avec la Le parole. nostre azioni devono essere in armonia con la Puisque parola. le vieil homme a été enseveli. Visto che il vecchio uomo è stato Et seppellito aujourd'hui, nous puissions vivre une nouveauté de vie. e oggi possiamo vivere una novità di Et vita. comme Paul a dit, E come ha detto Paolo, depuis qu'il a rencontré Jésus, da quando hai incontrato Gesù, il dit que je vis, dice se vivo ce n'est plus io, moi qui vis, non sono più io a mais vivere, Christ qui vit en moi. ma Cristo che vive in me. Aujourd'hui que tu as accepté le Seigneur, Oggi che hai accettato il tu Signore, n'as plus ton choix. tu non hai più la tua Mais ton scelta, choix c'est Jésus. ma la tua scelta è Gesù. Parce que dès aujourd'hui, Poiché da oggi tout ce que tu feras tutto ciò che farai en parole,
in parola, en action, in azione, comme en pensée, come in pensiero, doit être ainsi dit le Seigneur. deve essere così dice il Nous Signore. ne suivrons plus. Nous ne suivrons plus Noi non seguiremo più les désirs de notre cœur. i desideri del nostro Si corpo. tes désirs, Se i tuoi si desideri, ta volonté se la tua volontà est contraire à la è parole, contraria alla tu dois parola, abandonner cette tu volonté. la devi abbandonare. Parce qu'aujourd'hui, Poiché oggi Dieu a fait de toi Dio ha fatto di un te esclave dans son royaume. uno schiavo nel suo regno Et son esprit e il suo est ton spirito guide. è la tua Que Dieu guida. vous bénisse. Che Dio vi Il soit benedica avec vous. e che sia Ah, dis les vivants. che ognuno di noi ringrazia il Signore per questa meravigliosa giornata che si è concessa, ugualmente queste due anime che hanno accettato il Que Signore le Seigneur Gesù, puisse occuper ses vases. che il Signore possa occupare questi vasi e iniziare la sua opera nella loro vita. Ringraziamo il Signore. Bien-aimé Père Céleste, nous te remercions infiniment, Seigneur, pour la merveille que tu continues à faire pour nous dans notre vie, Seigneur. Toi, dans ta présence et dans ta prédication, tu as connu ces deux hommes. Et aujourd'hui, c'est le droit de toi. Gloire à toi. Puisse le Seigneur et le sauver de la vie. Voilà, nous devons appliquer avec Dieu qu'un oui dans la vie. Seigneur, cette mission en laquelle nous sommes nous puissions avoir dans le corps de notre église, des âmes, laisse que cette église se passe, et que Seigneur puisse son œuvre dans leur vie. Mais il faut vraiment nous refléter cette œuvre. Bien-aimé Père Céleste, nous remercions cette Merci pour tout ce que tu as fait. Au nom de Jésus-Christ que nous avons prié. Amen.